Allora, approfittiamo di questo momento così di qualche minuto di fiato. Allora, Chico, questa è una delle partite che magari può piacere a chi ama il calcio e il calcetto, a chi lo ama, Spesso Allegri ci ha trovati un po' meno, però. Allora, comunque il punteggio è abbastanza stretto, insomma, non sembra una partita di calcetto. No. Non so se bravura dei difensori o scarsa attitudine degli attaccanti. Diciamo quel signore laggiù che importa, sta facendo miraoli. Il portiere, quando i portieri sono bravi, determina, chiaro, il calcetto. Poi gli errori difensivi si accompagnano ai gol, perché i gol sono errori difensivi, non sono mai bravi all'attaccante e trovare la porta, poi il resto è errore difensivo. Senti, Chico, una cosa che poi alla fine volevo sentire cosa ne pensi. Una volta certi movimenti nel calcio, nel calcetto, venivano in automatico. Sì. Adesso c'è bisogno di dirlo ai ragazzi come muoversi, sì. Quanti passi. Non mi stancherò mai. Com'è questa cosa, diciamo? Non mi stancherò mai, perché è tutto questione di equilibri. Tutto questo è equilibrio. Il problema è che senza allenamenti non puoi giocare. Noi siamo a 100 punti, siamo amatori. L'amatore lo sai benissimo anche te. Giustamente, insomma. Come gli arbitri sono amatori. Anche se questo qui mi sta antipatico perché c'ha quei coloracci sul giacchetto, ma va bene uguale. No, a parte gli scherzi. Ci sono situazioni difficili e situazioni facili, come in tutte le cose. Poi sta divertimento più che altro. Non sta altro. Bene, che poi alla fine vince di più, vince chi si è divertito di più. E chi fa più gol, come diceva Bucia di Bosco. Bene, Chico, hai ripreso fiato, adesso ritorni in campo? Sì, frappolino sì, mi ritocca, il defibrillatore è pronto. Dai, allora Chico, aspettiamo un gol. Metterò 70 anni di giocare, ne mancano altri 15. È chiaro, ma è risaputo che mi dovete sopportare. È risaputo che si gioca per la passione, quindi niente di più. Sì, quindi no, finché uno ce la fa, alla grande. Certo. Bene, allora Chico, aspettiamo un gol, dai. Ma speriamo. Vai. Grazie. E vai! Stacco le gambe!